È molto particolare aver raccontato una storia d'amore parlando di un gabbiano. Io voglio sapere come ti è venuto in mente. Sono settimane che il tormentone sulla bocca di tutti è: povero gabbiano, hai perduto la compagna. Tormentone che deriva dal video diventato virale condiviso su TikTok da Duracell Modica e Franco Gioia. Però abbiamo anche i gabbiani umani. Povero gabbiano, hai perduto la compagna. Ma i due tiktoker palermitani non stavano facendo altro che citare una canzone di Gianni Celeste uscita nel 1988. Sopra una sogliera non hai voglia di volare. Gianni Celeste è un cantante catanese di musica napoletana che ha regalato all'umanità successi come Infermiera di notte, capo d'urno con me. O anche Senza te non posso star perché non m'appartiene. E ancora Con E vabbè, e tante altre. Approfittando del fatto che Gianni era a Napoli solo per qualche ora, abbiamo fatto una corsa per andare a intervistarlo. E una volta arrivati alla Dea Sound Studio, oltre a un gabbiano, abbiamo trovato anche un colombo, Tony Colombo, che però subito vola via. E allora ci concentriamo su Gianni, parlando con lui di come una canzone vecchia 34 anni sia stata resuscitata dall'inaudito potere del web. Io non ne capisco niente di social, quindi non mi occupo di... perché non so neanche come si usano. Sono venuto a conoscenza di questa cosa tramite mio figlio, perché è lui che si occupa di tutto questo. Ma va, sta funzionando, sta girando Tu come a me, che poi tutti lo chiamano Povero Gabbiano, ma in realtà si chiama Tu come a me. L'hanno pubblicato due palermitani. Noi ne siamo locche, ebbene mi gabbiano e cavolo! Povero gabbiano, hai perduto la compagna. Che poi hanno pure sbagliato, che lui non ne va la pena, invece dice non te faccio la vita. Hanno pure sbagliato il testo. E da lì è partito tutto sto visto interno. Povero gabbiano, povero gabbiano, sperdito tu pareja. Tutte le radio, tutte le televisioni, tutte le state giornalisti, un macello. Ed è vero, l'hanno cantata proprio tutti, persino Gianni Morandi e Emma Marrone. Povero La cosa bella che mi stupisce è che in un brano, una melodia, una bella melodia drammatica, che poi è un amore che finisce, tutti fanno video ironici, bambini, ragazzini, tutte queste cose qua, è una cosa bella, una cosa che divertente. Povero gabbiano, hai perduto la compagna. Come viene in mente a un siciliano di diventare un cantante di musica napoletana? Catania e Napoli è come la stessa cosa, quindi lì si viveva la musica tutti i giorni, si ascoltava la musica su tutti i rioni, su tutti i quartieri, solo musica napoletana. E quindi tu crescevi con quella cultura. Io fortunatamente l'ho fatta mia, perché sono malato della musica napoletana, e quindi ho cominciato a scrivere questi i primi brani. Ho litigato con mia moglie perché io di nascosto c'ho l'amante. Chi è? Una casalinga tutto sesso. E tu, mi sto contrappando sta amore. L'infermiera di notte che fa turno con me, si è fissato per forza a me, mi può fagare. Non si importa mia moglie, ma andando ogni strada per me conquistare. Comunque c'è anche dell'ironia in questa canzone. Sì, sì, beh, certo, ovvio. Non era un brano che si prendeva sul serio? No, no, assolutamente no. Tu come a me, sì. La canzone Roca Gabbiano, invece è una canzone che si prendeva sul serio, oppure anche quella voleva essere... No, no, quella sì, quella sul serio. Una melodia drammatica, diciamo, un amore che finisce. Bellissimo, quando quello comincia con una scogliera, come comincia? Sopra una scogliera. Sopra una scogliera. Non hai voglia di volare, guarda attorno mare e non sai che la chiave. È molto particolare aver raccontato una storia d'amore parlando di un gabbiano. Io voglio sapere come ti è venuto in mente. No, quello non sono io l'autore. L'autore è un certo Franco D'Agostino e Di Pietro. Ok. Sono due siciliani che hanno scritto questo brano, che allora me l'hanno proposto. A me è piaciuta la storia e l'ho cantata, l'ho fatta. Che metafora nasconde questa canzone? È un amore che finisce. Ma perché si riferisce al gabbiano? Perché lui quello che mi ha raccontato lui, si è trovato un giorno, era a pesca, stava pescando e si ferma sto gabbiano. Ha costruito questa storia d'amore vedendo sto gabbiano che stava lì, che lui lo cacciava perché poteva e non se ne andava. Era un gabbiano malinconico. Eh sì. Povero gabbiano, hai perduto la compagna, non ti faccio la vita
Te capisco io perché. La categoria melodica, in generale, di cui tu fai parte napoletana, tende a fare questa cosa con la bocca che ti ho visto fare. Povero Gabbiano. Ma a me è una cosa naturale, figurati, non è che l'ho imparato poi. È una cosa che invece è naturale. E pensa, io non ho studiato musica, non ho studiato niente, non ho studiato canto, eppure da 37 anni sono qua e sono sempre presente e funziona. 37 anni di grandi successi accomunati da un minimo comune denominatore: la sofferenza, anche il tradimento. Senza dire un bozzo sta, o Gabbiano si è lasciato, l'infermiera di notte che ci fa mettere il corno, ho litigato con mia moglie. Come mai te lasci sempre in del canzone? Quando tu azzecchi un filone che funziona, allora cerchi di mantenerti sempre su quella linea. La storia di Gianni Celeste e del povero Gabbiano è davvero incredibile. Beh, un po' come il ciuffetto che tenevo in questo video, colpa del casco e del cameraman che non me l'ha detto. Comunque, questa storia è un saggio del potere incredibile che ha oggi internet. 37 anni di carriera, 84 album, 840 canzoni e poi diventi famosissimo in tutta Italia grazie a un TikTok caricato per gioco da due sconosciuti che cantano un tuo pezzo dell'88. Quindi questi Duracell, Modica e Franco Gioia, tu che cosa gli diresti se li vedessi? Ma io li ringrazio perché hanno fatto una cosa meravigliosa, portare alla luce un brano di 34 anni fa e che lo cantano in tutta Italia, una cosa nazionale, una cosa bellissima. Ragazzi, mi raccomando, sostenete Alici come prima iscrivendovi al canale e seguendo la nostra pagina Instagram. Non fate i poveri gabbiani. Hai perduto la compagna, non te faccio capito, te capisco io perché. Un saluto dal Gabbiano, dal vero Gabbiano. Grazie.